65 DASPO, 59 patenti ritirate e oltre mezzo chilo di droga sequestrata. Sono alcuni dei risultati dell'azione di controllo messa in campo dalla polizia locale di Jesolo nella prima parte dell'anno, tra gennaio e metà settembre. Nel corso dei controlli stradali invece sono state ritirate 59 patenti per guida in stato di ebrezza, mentre sul fronte della lotta allo spaccio la polizia ha sequestrato 170 grammi di droga in 59 interventi. Da questi 23 segnalazioni alla prefettura per detenzione e 25 denunce a stranieri per spaccio. Per quanto riguarda invece il contrasto dell'abuso di alcol, gli agenti hanno redatto 83 verbali. Questi numeri, ha commentato il sindaco Dezzotti, testimoniano l'intenso lavoro sui temi della sicurezza urbana, in particolare nelle aree di Piazza Mazzini e Piazza Aurora, sicurezza stradale, lotta allo spaccio e abuso di alcol. Ringrazio i nostri agenti, ma senza la collaborazione, l'impegno e la vicinanza che abbiamo trovato nel prefetto di Bari ha concluso, questi risultati non sarebbero arrivati.